Lui là c'è un po' di appoggio di uno, prima giù il più dritto Lui non l'aiuta, lui non la tira dietro, non c'è niente da fare Miki, devi tirartela su, dagli il colpo Se gli dai il colpo va su da sola Non gli dai il colpo, non la aiuti, devi dagli il colpo Non so se era in slow, se era normale ma c'è E quando è caduto lui, mi sa che filmava lui Vabbè, però hai preso lui, dai Sì, lui sì Basta, adesso va a slegarci e fa qualche altro cappellata Prendi la strada, non sei io, no Hai già capito te, non va bene, quando fai quel lavoro lì non va bene Via, facciamo le pulizie e ce ne andiamo Il mio consiglio è Vitto, prendilo Ecco, basta, via Oh, basta, via, vai, via, vai, a casa, a casa Puoi andare E lì quando sei pelato vai e basta Perché se rischi di aspetto è A posto L'ultimo video è andato bene, basta A posto A posto A posto A posto A posto A posto Grazie a tutti.